Ho camminato a lungo in questa vita insignificante. Dentro un tunnel buio cercavo una luce. Si trova sempre in fondo ad un tunnel, ma non riuscivo a raggiungerla. Tanti ostacoli deviavano il mio cammino. Brancolavo nel buio più totale, sola. Mi trovavo in un deserto alla ricerca di un po' di acqua che mi dissetasse. Un desiderio d'amore che non trovava luce, che non riusciva a placare la sua sete. All'improvviso sei apparso tu, come l'oasi in un deserto, come una luce in fondo al tunnel. E quel desiderio d'amore è stato esaudito. Da allora questo amore ci ha abbracciati e mai più lasciati. Claudia Romano